Partiti, è iniziata Ischia-Sarrabus-Ogliastra, pressing dell'Ischia, il tiro, la parata e ora in aria di rigore ancora il tiro di Dalamo, cade a terra, non c'è fallo dice l'arbitro. Ora il Sarrabus-Ogliastra, il tiro a volo, la parata sicura di Vivace, riparte l'Ischia ora con Florio, di Vivace, lancio lungo di Florio per Di Meglio, viene avanti Simone Di Meglio, il tacco per il Valdazzi, il cross al centro, non riesce la deviazione in porta di Arcamone, bellissima azione di rimessa da parte dell'Ischia, vicinissima al gol, peccato, Dalamo lo lascia a Valdazzi, Sì, ancora il tiro di Arcamone che termina fuori di un soffio. Stavamo dicendo già del recupero ma non c'è stato recupero, è terminato qui il primo tempo che finisce 0-0 tra Ischia e Sarrabus-Ogliastra. Il fischio dell'arbitro, partito il secondo tempo, tutto pronto per la battuta di questo calcio d'angolo, il cross, la respinta di Vivace che poi vola e salva la porta dell'Ischia da questa azione pericolosissima del Sarrabus-Ogliastra. Un po' lungo, ancora gli ospiti, in avanti, il tiro pericolosissimo, insidiosissimo, su cui ci arriva con le punta delle dita vivace. Tutto pronto per questo calcio di punizione, il cross al centro, il tiro di Valdazzi, traversa, rogambolesco, palo, ora di Florio. Clamoriosa azione d'attacco dell'Ischia che è andata vicinissima al gol del vantaggio. Già battuto il calcio d'angolo, il cross al centro e ancora una azione pericolosissima da parte del Sarrabus. Ora è Florio, il cross al centro e il calcio d'angolo di Valdazzi che termina alto sulla traversa, non di molto. Alla battuta è Valdazzi, il cross al centro e c'è il gol dell'Ischia! Florio porta in vantaggio l'Ischia, il gol di Filippo Florio, Ischia 1, Sarrabus, Ogliastra 0. Quando siamo giunti al 34esimo minuto del primo tempo, il gol di Florio che sbrocca finalmente la partita a favore dei gialloblu. Ma è lo stesso, avanti il tiro peccato di Quirino, termina fuori. C'è il fischio dell'arbitro Bianchi, termina qui la partita tra Ischia e Sarrabus, Ogliastra con il gialloblu. Che hanno vinto per 1 a 0!